Buongiorno a tutti, mi rivolgo a voi per dirvi grazie per la solidarietà e per l'affetto che mi avete dimostrato in seguito alle minacce che ho ricevuto da un coniglio da tastiera che si augura io venga sfregiata con l'acido. Sono state manifestazioni di supporto trasversali, senza colore politico, che rafforzano ulteriormente la mia convinzione. La battaglia contro la cyberviolenza, in particolare l'hate speech, è e deve essere una battaglia di tutti. La cyberviolenza è una forma di violenza di genere, in quanto colpisce in misura sproporzionata le donne e le ragazze. Lo hanno chiarito da tempo le Nazioni Unite nel 2015 e lo conferma la stessa Corte europea dei diritti dell'uomo in una recente sentenza. Secondo lo European Institute for Gender Equality si tratta di un fenomeno in espansione che riguarda una donna su 3 e si stima che in Europa una donna su 10 abbia subito una forma di cyberviolenza dall'età di 15 anni. C'è un gigantesco problema di odio verso le donne sui social e nel web, che purtroppo con la pandemia è peggiorato. Secondo Amnesty International, in media ogni 30 secondi una donna subisce violenza su Twitter. Non solo insulti e minacce virtuali, ma anche cyberstalking e molestie sessuali online sono fenomeni in preoccupante aumento, tutti riconducibili alla cyberviolenza. L'adozione di una normativa europea per prevenire e combattere la violenza di genere, in particolare sul web, non può più attendere e il Parlamento europeo sta lavorando molto seriamente per questo. Ma l'impegno contro chi istiga all'odio e alla violenza deve essere di tutte le forze politiche, un impegno post-ideologico che dobbiamo fare insieme alle stesse multinazionali del web. Non ne faccio una questione personale, lo dobbiamo ai ragazzi e alle ragazze, ai più fragili che rischiano di subire l'onda dell'odio senza riuscire ad alzarsi. La rete deve essere un territorio di libertà di pensiero e di confronto anche duro, ma non può trasformarsi in un luogo di prepotenze, maltrattamenti e istigazione all'odio e alla violenza. Ripeto, le multinazionali dei social, Facebook e affini, devono essere obbligati a fornire alle autorità competenti dati e identità di chi commette reati come questi negli spazi da loro gestiti. La responsabilità deve ricadere su di loro, qualora non siano attivi e reattivi nell'identificare e rimuovere gli haters. Se non vorranno collaborare, dovranno pagare i danni alle vittime di violenza. Ci vuole il cartellino rosso per gli odiatori del web e una tassa sull'hate speech per fermare l'odio.